Ecco che ci siamo, ascoltati. Non ti avviaste, è l'ora di giocare. E l'ora impara. Parti a sto radio, è ora di... Isabianton. Giochiamo insieme. Saluti a tutti, ringraziabili di essere con noi, non t'avviaste le mula di là insieme a Isabiantoni e anche due belle squadre stasera. Salutiamo a squadra Sophie Monera, François-Xavier Ficadia e Marise Squarcini, Puletti Sciacamana. Allora, Sophie, ma cos'è Bodinature? Donc, le laboratoire produit et vend des produits d'entretien, de cosmétiques et de bien-être. C'est écologique et bio. En face de vous, il y aura Marie-Jeanne Bartoli, Huguette Biaggi, Audrey Gheraldi, Puletti Sciacamana. Alors là-bas, on est dans le bien-être, ici on est dans la beauté. C'est un institut d'esthétique avec les ongles, de la manucure, du bien-être de corps, des massages, de l'aquabike. De l'aquabike? Oui. Du vélo dans l'eau. Ah oui, je vois l'idée. Ah ouais, salutiamo a me Sabiantona, a me, Patrizia Catacega. Buonasera. D'où l'émission placée sous le signe du bien-être, de la beauté et de l'esprit. Allez, a raffica. Cominciamo ancora a raffica. 6 domande, più o meno difficili. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Prima domanda. Come si chiama sul film di Clint Eastwood in 2004 che ha come tema lotta a pugni femminile? Un film de Clint Eastwood réalisé en 2004 qui a pour thème la boxe principale. Il faut attendre. Bon, allez. $1 milliard. Non, Million dollar baby. vous le savez aussi. Million dollar baby. $1 million baby e con risposta buona. Seconda espressione. A cosa non gli piace ai bastiaci a paragonare i suoi fiadò? D'après l'expression commune, à quoi les Bastiais n'aiment pas comparer leurs fiadors? C'est pas possible. Capite? A chi, t'hai un'idea o no? Se non so di Bastia. Miliacci. Miliacci. La prima lettera è buona, ma non è mica questa. Non è mica questa. M come? Come la merda. E Per chi? come lo si dice, guardi come a merda quando via dopo, di chi di un affare proprio puzzico accanto a un affare proprio bello. Allez, ascoltatevi, cerchiamo un artista pittore francese all'origine di un movimento impressionista che ha pitturito l'opera Impression Soleil Levant et Le déjeuner sur l'herbe. C'est Monet? Oui. Allez. C'est sûr. C'est Monet. Allez, Monet. ditela. Voilà. Monet, mica soldi, Claude Monet e Ascoltate bene, per la scena, e qui in Corsica, sotto a chi nome è conosciuto Enrico Fraticelli? Pido. Attenti, risposta 1. Perché, vai a spiegare. Se picchiati, ma se picchiati dopo Eli, mi dite subito su, Pido, la risposta buona è Varelli. E qual era l'astro? Sec. Allez, continuiamo. In che regione d'Italia
Zoe città di Sienne, Firenze et Pisa. Dans quelle région d'Italie se trouvent ces villes? Sienne, Florence et Pisa. Hein? Allez. Vas-y. Vote dis-le. nature. La Toscane. La Toscana, risposta ona. L'ultima domanda di Saraffiga. Come si chiama un piccolo mercante che passa da un paese all'altro con il suo camion? Allora, Dragolino. un dragolino. Risposta a voi. Allez, 20 punti, c'est pas mal. 80 punti, c'est in testa per ora. Ma sapete che con le scitti su io, con i sapientoni, tutto può scambiare qua varia via. Abbiamo da cominciare con la squadra turchina. Ascoltate questa domanda e dopo le proposte di Patrizia. Come si chiamava la squadra di combattenti di corsi che aveva raggiunto l'armata inglese in guerre napoleoniane tra? Allora, tra the Royal Corsican Army, the Royal Corsican Rangers o the Royal Corsican Soldiers. Le groupe de combattants corses parti combattre avec l'armée anglaise dans les guerres napoléoniennes. Non, Non, c'è bisogno. Excuse. Vas-y, dis-le. les Rangers. Royal Corsican Rangers. Come sapete vi sapete? Perché la risposta è buona. Allora, si sa che tra un 1794 e un 1796 a Corsica era basata sotto un reame, ciò che li chiamavano un reame anglo-corsica per via di Bauli, e tanto le guerre napoleoniane disturbavano tutta l'Europa e una truppa isolata si era impegnata a inviare con queste truppe inglesi che erano i famosi Rangers. I Rangers. Ecco, bella risposta. Tocca a noi. Ah, sì, che rispondete. Allora, ascoltate. Come si chiama? Non c'è bisogno di picchiare non tu funzo. Come si chiama l'ingegnere all'origine di un metropolitano parigino tra? Allora, Fulgence Bienvenue, Auguste Bartholdi o le baron Haussmann. Pense à Haussmann. Bartholdi, c'est celui de la... Bartholdi, c'est celui de la Statue de la Liberté. L'ingénieur considéré comme le père du métro parisien. Bienvenue. Fulgence, bienvenue, Auguste Bartholdi ou le baron Haussmann. Vas-y, Marie-Jeanne. Allez, bienvenue. Pardon? Bienvenue. Un Kassai, je suis là tous les soirs. Allora, su Fulgence, Bienvenue. DL, risposta a voi. DL. E c'è dunque a stazione in metro Montparnasse Bienvenue, che porta dunque un nome di sto bienvenue, e mica per salutare i turisti che passano a Montparnasse. Allora, tocca a noi ora. Che nome è stato dato alla rivoluzione tunisiana di 2011 tra? Allora, révolution des roses, révolution de jasmin et révolution de vanille. Jasmin. Qu'est-ce qu'il a dit? Allez, vas-y. Jasmin. Jasmin. Risposta Sicura. ona. La révolution de jasmin. Allora, l'ultima domanda di Savaria via. Come si chiama un libro di Nicola Stromboni, esciuto d'ottobre di quest'anno, che è fra l'altro una raccolta di isole? Alors, tra du pain, du vin et des oursins, vin et mets de Corse, o allora pane e pernice. Che ha scritto Nicola Stromboni. Du pain, du vin et des oursins, j'ai envie de dire. Gli piace il vino di sicuro. È un specialista di vino, Nicola. Nicola Stromboni. Allez, Allez, Che mi vas-y. dite? au hasard, pas les perniches. Pane Bernice, le hasard fait mal les choses. Pane Bernice. Ah, wow, Du pane pain, Bernice. du vin et des oursins.
No, ma la giuntesa, vai, giunta, ma- E poi, ecco. No, Pane perché, per nige, affari di gas non si ne dice, questo è un proverbio. perché gli piace a ridere a Nicola Stromboni e per questo che l'ha chiamato così. Donc, un bello libro. Dunque, a sul livello qui, a contunesimo, nesimo a 80 punti. Bravi, potete sciaccamanà. E dunque, un setti né dante né d'arrêt, tutto a été torna 80 punti di no, bravi, a parità. E non su di yoga, trappola, a salutare in pubblico, un petit clin d'œil, hein. Des cosmétiques naturels et corses. L'atelier Altagne, on vous applaudit, merci d'être là. Allora continuiamo ancora a trappola, allez. A trappola e domande preparate da squadre e poi di far cascare l'altro in trappola. Cominciamo anche i turchini, sempre. Allez. Donc, piglio la vostra domanda. Bah, non so se è una trappola, ma è quanto un sciappacapo che sono qui. Allora, aspettate. Moi je m'en vais, c'est même pas la peine. Ci vuole a trois l'intruso. Ci vuole a trois l'intruso. Tra Porticcio, Porto e Portivecchio. Attends, pour. Qual è l'intruso? Porticcio, Porto e Portivecchio. Non, Porto Vecchio. Extrême sud, ils sont tous au sud. Porto. Allez, encore un ça. Porto. Oui. Porto Porto. Vecchio. C'est Porto Vecchio parce qu'il est composé. Bon allora, vous prenez une décision toutes les trois. Allez, Porto Vecchio. Porto Vecchio. Porto Vecchio, parce que C'est un prénom composé. Un prénom, ça. la réponse c'est la bonne, c'est Porto Vecchio, c'est plein d'intrus. Mais C'est pas l'intrus. non, il y a l'intruso, ma un'amica per questa. Pas parce que c'est un nom composé, non, perché Portivecchio un'amica ha un nome di una marina, ma di una città. Appena di fortuna qui sa qui a trappola. Bon, infine. J'avais dit, hein, s'il te plaît. Alors Ouais. Quella è una trappola. Di sicuro. Allora, On dit rien. è una trappola. Je répète, hein. Quale ha cantato una canzone chiamata Le Pinzuto, messa in musica da Pierre Delanoë. Antoine Chose. È una trappola. Allora, a trappola era di proa di far È una cascare a squadra dicendo Antonio Tiosi. Perché non è mica Antonio Tiosi. Avete risposto troppo con furia. Era Georges Moustaki. Ecco. Bon, comunque ti hai detto 80 punti, eh? E abbiamo imparato qualcosa. 140, siete in testa per là. Bravi. Ma. Ah. E ora giocare un coup sciappacapo. Cerchiamo un personaggio, via. Ascoltate, sono nato in un 1869, in una città celebre per uso trattato. Ma un ciso stato che mi ci volia lume assai. Je suis né en 1869, une ville célèbre pour son traité. Je n'y suis pas resté, j'avais trop besoin de lumière. C'était une idée. Fate una proposta. Picchetti e... Il a fait un traité. Bon, manca un'idea. pas né. Allez, on continue. Miso sempre appassionato dell'arte, ha giocato a mezzo a un currente spano. Spano di un colore, eh? Una Spano. guarda. Dunque, quando lui si parla di colori, ha inteso Stéphanie de Monaco. No, non l'avete mica ancora. Allora, un altro indizio pa 40 punti. In Aiaccio un ciso stato tanto, ma a stampato a un muro rosso là giù la gatta.
Rose. Je ne suis pas resté très longtemps à Ajaccio, juste le temps de laisser une trace sur un mur rose. Non, un mur rose, c'est un bateau. C'est un mur rose sous sa tête. C'est la statue de la pudeur. Tu requêtes ton artiste, c'est une La idée. pudeur, non? Un mur rose. C'est un personnage qu'on cherche. Eh bien, il y a un buste sur un mur rose. Allez, on entre indietro, allez. Allora, continuiamo. Sono stato l'amigone di Picasso ed Andy Warhol. Andy Warhol mi porta un'ammirazione tremenda d'altronde. Ha dipinto a donna incapellata, lusso, calmo e piacere. J'ai été le grand ami de Picasso et d'Andy Warhol. Je l'admirais. En 1860. Entre le 19e et le 20e siècle, il a peint notamment des toiles célèbres. La femme au chapeau, luxe, calme et volupté. Matisse. On appuie d'abord, on répond après. Parce que t'as été agente, ça part qui a? Dunque, Mais je le connais, en fait. milite. Matisse. Et où son nome? Matisse. Le nôtre, il s'appelle. Monsieur Matisse. Monsieur Matisse. Henri Matisse. Henri. Risposta buona, allez. Henri Matisse, che è firmata poco presso un anno in Ajaccio, in 1898, perché chi ha sognata tenia una istituzione per giovanotte e dunque ha lagato a poco presso una cinquantina, ha dipinto una cinquantina di tele, ispirandosi di Agida d'Ajaccio, Gesù famoso in un muro rosolo. E pochissimo di Matisse è stato Gabivila di Ugurante, dunque Spano, le fauvisme, ecco, amico di Picasso, Dunque Andy Matisse. Warhol, eccetera. Allora, 80 punti sempre, eh? Bon. 170 punti, siete in testa, va. Qual è che da vince stasera le Mulasapè dopo l'ultima pro a Gatace? Allez, c'est parti. Compiamo in musica, sappiamo, eh? Allora, ascoltiamo il primo ritaglio. Allez, c'est parti. Ma ricordo l'armonia di quell'alba purpurina C'est trop nouveau, ça. e la stella Basterà. Semmai. Allora, Guelfucci. no, no, Petro Guelfucci. Petro Guelfucci, chi canta? Harmonia. Armonia. Non, je Non, crois non pas. è mica Non, il c'est pas le titolo, titre, no. c'est vrai. No. Oui, non, ça. Il titolo dirà Reame. Reame. Giusto. On l'avait Reame dans le public ou pas? Oui. Oui. On n'a pas triché. Ouais. Une de mes chansons préférées des années 80. Ah, Marie-Jeanne Spontan, Oula, là. Écoutez. Ça y est. Allez. Les divas du dancing. Oui. Et Ouais, voilà je qui veux dire cante. c'est. C'est Phil Barnet, non? Phil Barnet. Non. Non. Philippe Cataldo, enfin. C'est toi, tu m'as dit celui qui chantait. Philippe Cataldo. On revient aux années 2000, 2010. Allez, écoutez. Allez, ça c'est pour moi. Ah, Bonne Nature. C'est pas la peine. Bonne Nature. Shakira. Shakira. C'était quoi? C'est toi qui l'avais. C'est pas la peine, c'est pas la peine, c'est pas la peine, vous ne jouez plus. C'est pas la peine. Vas-y. Moi je cherche le titre. Waka Le titre. Waka. Waka Waka de cette chanson qui s'appelait Eh ben, waka waka. Waka Waka. Waka Waka. L'hanno detto. Voilà. Vous l'avez dit. Oui, Waka Waka. Parce que c'est ça. Bravo. Allez, una canzone italiana, allez. Tu sais qui c'est moi? Adriano Celentano, no? No, C'est Jeanne. Allora, solo tu. solo io. Solo tu. Solo tu. Questa sera. Non, c'est pas Adriano Celentano. C'est... Non, n'era mica Marie-Jeanne Bartolino, no? N'era C'est mica Guette elle. Biaggi. Non, allez, aidez-moi. Ah, c'est pas moi qui ai buzzé. Hein. Ah, c'était un gros. Paolo Conti.
Paolo Conte e Mattia Bazar. Voilà, tu vois, il y a le Mattia groupe Bazar, aussi. un film, non. 10 points moins. Allez, proué Maurice à cuit. Faut qu'il me fasse ça. Alors là, le titre. Blurred Line. Faudra prévenir la maintenance à la production. Blurred Line avec. Allô, à midi. Allez, Audrey. Blurred Line, un truc comme ça. Un truc comme ça. Blurred Line, un truc comme ça. Non, chut, Ah, silence. je sais pas Silence. parler anglais. Hein. Donc, Blurred Line. je me sens moins seul, du coup. Hein. Et quoi, les gants? Il y a Pharrell dedans. Qui, Pierre Farrell? Pharrell Williams. Non, Pierre Farrell, il peint. Et Pharrell Williams, c'est... Pharrell Williams, c'est Robin Robin, Tickle. Robin. Tickle ou Tickle, je sais pas quoi. Ça va, allez. Bon, une petite dernière. Une petite dernière, oui ou non? Si on gagne. Bon, attendez. Une petite, à une condition. Une condition. Maintenant, je fais des imitations maintenant. Oui. Une condition. Plus de titres en anglais. Hein. Non, c'est que vous chantiez. Ah, Marie-Jeanne alors, nous on a fait d'équipe. Ah, ça y est, elle a la voix qui est chauffée. Allez. Allez, 1, 2, 3, c'est parti. Tu auras la plus belle route pour aller au bout. C'est celle du doute, du point de Bargiro. Sodium diligné, visite du point de Barganese. Ils sont tombés dans les trous. À la queue le À la DDE. À la DDE, il mentit. À la DDE. Ils sont tombés dans les trous. Pour les Bon, Limousis on va. Beach. À DDE. Trop marrant. Oh, on va donner les 10 points à Body Nature. Bien qu'ils aient fait à la queue le. Non, c'est nous qui avons fait la À la DDE, c'était bien les Eh ben, montines. ma la DDE, sono sempre alla queue le. Bon, lo scambiamo dalla fare. I nostri sabientoni di stasera con 170 punti. Bravi! Allez! Ma quantunque. Regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica con una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Ecco. E dopo una partita così io mi ne ho gattinami, a ringraziare il pubblico, a ringraziare e due belle squadre di stasera, e ben intesa, a Messa Biantona, Patrizia Catacega. A ringraziarvi. Allez, da qui una scondetta. L'informazione, non ta via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco, non ta via Stella. Mini ciao ciao.